Ben ritrovati amici di Red Black Insights. Immaginate una frase capace di far tremare le fondamenta di un intero sistema legale. Il diritto dell'Unione osta ad una normativa che non consente ai giudici nazionali di annullare le sanzioni sportive illegittime. Queste parole, pronunciate il 18 dicembre 2025 dall'avvocato generale Dean Spillman presso la Corte di Giustizia dell'Unione Europea, non sono un semplice parere tecnico, ma un vero e proprio missile terra-aria puntato contro la giustizia sportiva italiana. Tutto nasce dai ricorsi di Andrea Agnelli e Maurizio Arrivabene, sanzionati per il caso plusvalenze, ma la questione oggi riguarda ogni singolo atleta o club nel nostro paese. Per capire perché siamo a questo punto di rottura, dobbiamo guardare a quello che possiamo definire la fortezza del sistema italiano, un modello unico in Europa e basato sulla legge 280 del 2003. In Italia chi vuole giustizia deve affrontare un percorso a ostacoli in 3 livelli: i tribunali della federazione, il collegio di garanzia del CONI e, solo alla fine, il TAR. Ma c'è un muro insormontabile. Il giudice statale, infatti, ha le mani legate. Può concedere solo un risarcimento in denaro, ma non può mai annullare una squalifica o una penalizzazione, rendendo quindi la sanzione sportiva di fatto intoccabile. Questo muro si scontra oggi con un pilastro sacro dell'Europa, ossia il principio della tutela giurisdizionale effettiva. Secondo il diritto UE, ogni cittadino ha diritto a un rimedio che sia realmente efficace davanti a un giudice per proteggere i propri diritti, come quello di lavorare liberamente. Vedete, l'argomento dell'Europa è semplice quanto dirompente. Se un giudice può darti solo dei soldi, ma non può rimuovere un'ingiustizia illegittima, allora quella tutela non è effettiva e non è abbastanza. Ci troviamo quindi davanti a uno scontro frontale tra 2 visioni del mondo. Da una parte l'Italia, che difende l'autonomia sportiva per garantire la certezza e la rapidità dei campionati, evitando che i tribunali blocchino tutto. Dall'altra abbiamo l'Unione Europea, che invece mette al centro i diritti fondamentali, stabilendo che nessuna zona franca, nemmeno lo sport, può sottrarsi al controllo dei giudici quando sono in gioco libertà economiche o addirittura carriere professionali. Nelle aule di Lussemburgo l'Italia ha provato a difendere il proprio fortino giocando sulla carta dell'identità nazionale, sostenendo che questo sistema è un tratto distintivo del nostro Stato. Ma la risposta dell'avvocato generale Spillman è stata tagliente. L'identità nazionale non può essere una scusa per non rispettare lo Stato di diritto. Nemmeno il richiamo al precedente caso Cairo Network ha funzionato. Questa infatti è stata una delle difese dell'Italia. In quel caso si parlava di frequenze 5G e interessi strategici europei, un conflitto che nel mondo dello sport semplicemente non esiste. Eppure, vedete, esiste una parola magica che potrebbe ancora salvare il sistema italiano. La parola giurisdizione. Tutta l'accusa dell'Europa si basa su un presupposto, cioè che il TAR sia l'unico vero tribunale in tutta questa storia. Ma se si potesse dimostrare che gli organi sportivi, come il collegio di garanzia del CONI, sono a tutti gli effetti invece delle giurisdizioni indipendenti e imparziali secondo i criteri dell'Unione Europea, allora il problema sparirebbe, perché la tutela sarebbe già garantita all'interno dello sport. Se guardiamo questi organi sotto la lente di ingrandimento, però, i dubbi aumentano. L'avvocato generale, infatti, ha notato legami strutturali pesanti. Innanzitutto i giudici sportivi sono spesso nominati dagli stessi organi politici che dovrebbero controllare e i loro mandati scadono insieme a quelli di chi li ha scelti. Spillman, cioè l'avvocato generale, non ha deciso ma ha passato la palla al TAR. Spetterà quindi ai giudici italiani verificare se questi organi offrano davvero le garanzie di un tribunale terzo o se siano troppo legati alle federazioni. Non dobbiamo pensare che questo sia un fulmine a ciel sereno, perché l'Europa ha iniziato questa lunga marcia già nel 1995 con la storica sentenza Bosman. Da allora, passando per il caso Meca Medina e il recente scontro sulla Superlega, il messaggio è stato costante.
Lo sport è un'attività economica e deve rispettare le regole del gioco europee. La vera svolta però è arrivata nell'agosto 2025 per il caso Seraing, che ha stabilito chiaramente il potere dei giudici di annullare le decisioni sportive illegittime. Bene, ma ora facciamo un attimo un passo indietro per capire da dove è sorta tutta questa problematica. Le origini dell'attuale terremoto italiano risiedono infatti nel famigerato caso plusvalenze. Un'accusa da 155 milioni di euro di valori gonfiati che, dopo un primo proscioglimento, è stata riaperta dall'inchiesta Prisma della Procura di Torino. Le sanzioni pesantissime che ne sono conseguite, dai punti di penalizzazione alle inibizioni mondiali per i dirigenti, hanno spinto i protagonisti a rivolgersi al TAR che, sentendosi con le mani legate, ha chiesto aiuto all'Europa. Ora siamo a un bivio e il futuro della nostra giustizia sportiva dipende da due scenari. Il primo è la rivoluzione. La Corte di Giustizia dell'Unione Europea accoglie le conclusioni dell'avvocato generale Spillman, obbligando l'Italia a riscrivere la legge del 2003 e dando quindi al TAR il potere di annullare ogni sanzione. Il secondo è lo status quo, con correzioni però. La Corte riconosce gli organi sportivi come vere giurisdizioni e il sistema quindi resta in piedi, ma sotto un controllo ferocissimo sui loro standard di indipendenza. Ma cosa cambierebbe in pratica con una rivoluzione? Vedete, per atleti e dirigenti significherebbe finalmente poter lavorare anche durante un ricorso grazie a misure cautelari. Per le federazioni come FIGC e CONI invece significherebbe la fine della immunità. Le loro regole, come l'obbligo di lealtà e correttezza, dovrebbero diventare molto più precise per non essere spazzate via da un giudice statale. A quel punto per lo Stato italiano la riforma non sarebbe più un'opzione ma un obbligo. Guardando fuori dai nostri confini appare chiaro che l'Italia è ormai una anomalia da superare. In Germania, Francia e Spagna i giudici statali hanno già poteri di annullamento o di controllo pieno sulle decisioni delle federazioni. Siamo l'unico grande sistema che limita la protezione del cittadino a un semplice assegno di risarcimento. Una diversità che l'Europa non sembra più intenzionata a tollerare. La decisione finale della Corte di Giustizia europea è attesa per il 2026 e segnerà la fine di un'era o l'inizio di un nuovo equilibrio. La domanda che resta aperta per tutti noi è profonda. Fino a che punto lo sport può considerarsi un'eccezione rispetto allo Stato di diritto? Quello che accadrà forse non sarà la fine della giustizia sportiva, ma sarà certamente la fine della sua impermeabilità.